L'arrivo di Salvietta, la reliquia di San Francesco di Paola, conservata presso la chiesa di Santa Maria delle Grazie a Benincasa di Vietri sul mare, è uno dei momenti crude vesteggiamenti in onore del Santo, che sono i nastri di partenza. L'omonima parrocchia di Sulmona e l'associazione insieme semplicemente scaldano i motori per una settimana all'insegna di fede e tradizione, ma anche di musica e intrattenimento. La reliquia arriverà venerdì 6 luglio e resterà fino al termine della festa. La messa vespertina sarà preseduta dal vescovo Michele Fusco. Sarà un'occasione di grande arricchimento spirituale, allo stesso tempo di fraternità per la nascita di nuovi legami e amicizie tra città nel nome di San Francesco di Paola. Fanno sapere dell'associazione ricordando che il programma religioso ha preso già il via domenica scorsa con la presentazione del testo di Gaetano Pagone, ma non finisce qui. La festa civile inizierà presso il campetto della parrocchia, da giovedì 5 luglio alle ore 20 e 30, con la replica dove è successo dell'anno scorso del cervellone, gioco a quiz in cui mettersi alla prova divertendosi. Venerdì 6 luglio alle 20 saranno allestiti le ormai tradizionali stand gastronomici. Sabato 7 luglio alle 21 e 30, nei piazzali antistante la chiesa, ci sarà lo spettacolo live del celebre gruppo musicale dei Camaleonti. Nella giornata conclusiva di domenica 8 luglio sarà il complesso bandistico città di Prato La Peligni animare la mattinata con l'esibizione, prima attraverso le vie della parrocchia, poi con il mattinè alle ore 12 nella piazza della chiesa di San Francesco di Paola, e infine con l'accompagnamento della processione che si svolgerà dopo la messa delle ore 18. La festa si concluderà la sera con lo spettacolo di Pizzica Salentina, con l'interventore più famoso parrocchiano, l'attore comico Gabriele Cirilli, che precederà i fuochi del Campanile alle 23.45, diventati ormai un appuntamento tradizionale e immancabile. Il quartier generale di San Francesco di Paola è in fibrillazione. Che la festa cominci!